Shakes & Fidget è un gioco di ruolo online basato sul browser. Ciò che lo caratterizza maggiormente è lo stile grafico utilizzato e la vena fortemente umoristica che pervade tutto il gioco. Il gioco offre buone possibilità di personalizzazione che permettono di modificare anche alcuni dettagli secondari ben piacevoli. È possibile, ad esempio, impostare da sé la descrizione del proprio personaggio. Il gioco è composto principalmente da due parti, una in cui si portano a termine le quest accettate alla taverna e un'altra in cui si combatte contro altri giocatori in carne ed ossa tramite l'arena. Durante i dialoghi, osservando le schermate, si avrà modo di notare la particolare carica ironica che offre il titolo. Sembra pronto a stappare un sorriso ai giocatori che sapranno cogliere i vari riferimenti. Graficamente il gioco offre uno stile fumettoso che si rifà all'opera del contratto, nulla di particolarmente elaborato ma comunque piacevole da guardare. Shakes & Fidget è un ottimo gioco di ruolo gratuito, dotato di meccaniche piacevoli e di uno stile unico. All'inizio del gioco potremo scegliere una delle tre classi disponibili: guerriero, mago e arciere. Ogni classe ha caratteristiche proprie e si basa sui classici archetipi del genere fantasy. Come abbiamo scritto quindi solo potremo visitare vari negozi per comprare armi, equipaggiamento, magie e, perché no, una cavalcatura che ridurrà il tempo dei nostri spostamenti. Oltre alla classe, ci sarà chiesto di scegliere l'aspetto del nostro personaggio, anzi del suo profilo, visto che non avremo mai la possibilità di vedere il nostro personaggio a figura interna. Le combinazioni non sono tantissime, ma non sono nemmeno poche, tra sesso, razza, acconciature e altri dettagli estetici, se è una buona possibilità di personalizzazione. Il gioco vero e proprio è costituito da varie schermate animate che si alternano in base al luogo e alla situazione. Shakes & Fidget è un titolo più unico che raro. Difficilmente un browser game si prende la briga di offrire al giocatore un contorno di umoria e autoironia così efficace da far quasi passare in secondo piano di un play vero e proprio. Si completano missioni, si combatte, a volte si vince, altre volte si perde, ma sempre col sorrisino e le idee stampato in faccia.